Mi si è spento il cervello, ho visto come mille altre volte quelle fish sul tavolo e mi è colto un momento di follia, così ne ho preso una manciata, cosa che non mi era mai capitata prima. So di aver sbagliato e perderò il posto di lavoro, come è giusto che sia. Così Enrico Gianolla, senza troppi giri di parole, croupier di 52 anni, dipendente del Casino Municipale di Venezia e anche delegato della CISL, in passato dal 2010 al 2015 giunto a Rossoni consigliere comunale, ha commentato il suo raptus di follia. Giovedì sera verso le 23:30 Canoghera era in servizio ed è stato ripreso tra i tavoli verdi dalle telecamere mentre con un repentino gesto si metteva in tasca una manciata di fish. Sul posto, interpellata dal servizio ispettivo interno, è arrivata così una pattuglia dei volanti della Polizia di Stato. Le fish, come hanno accertato gli agenti, erano del valore di 1.000 euro ciascuna, per un importo complessivo di circa 28.000 euro. L'uomo è stato denunciato a piede libero per furto e anche l'azienda ha ora 90 giorni di tempo per presentare una sua denuncia. Il dipendente rischia la perdita del posto di lavoro e anche un processo penale.